tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Va ora in onda Spazio Più. Buonasera a tutti dallo Spazio Più, Professionisti Imprenditori Uniti, rigorosamente in diretta oggi, martedì 11 marzo 2025 dal bunker di via Carlo Bellerio 41 in Milano, una Milano che nuvolosa, uggiosa oggi, ma ci sta, abbiamo avuto un sacco di sole e poi giustamente se c'ho il giorno libero è giusto che piova perché così funziona. Chi parla vostro spagazzate prefetto Federico, dall'altra parte del canyon legnoso c'è la nostra mitica Sveva in regia, che ringraziamo perché senza la sua preziosissima opera tutto questo non sarebbe possibile. A fianco a me niente po' di meno che il presidentissimo dei professionisti, Sua Eccellenza Domenico Magnetta. No. Oggi oggi vestito in gilet, camicia azzurra e pantaloni in velluto. Finché reggo, perché poi se fa caldo mi tirerò via il gilet. Ecco, se volete vedere lo spogliarello di Mimo Magnetta, collegate il vostro dispositivo radio TV al canale 252, potete vedere Mimo che fa lo spogliarello. Se avete il televisore moderno, sì, se siete straccioni lo potete solo sentire che lo fa. I soldi per della pubblicità possono vedermi su internet. I soldi della pubblicità che raccoglieremo li utilizzeremo per regalare a Mimo Magnetta e Malgioglio una bellissima crociera. Allora presentiamo. Tu cosa c'è da dire contro Malgioglio? No, è un amico. Ma tu hai inventato per caso una canzone, quello è il padre di tante canzoni famose. Gelato al cioccolato, dolce un po' salato, tu gelato al cioccolato, gelato al cioccolato, un bacio al cioccolato, io te lo rubato. Ormai lo devo denunciare per stalkeraggio, perché ogni volta intanto è lui che mi chiama, perché io vorrei vivere tranquillo, io e Mimmo siamo volontari, io vorrei stare a brucare l'erba. Io lo chiamo soprattutto il venerdì. Il venerdì è lui appunto che c'ha una verve, una capacità unica, più unica che rara. Ragazzi, vi devo dire, io le trasmissioni del venerdì le odio. Io vorrei andare in moschea con i miei amici, non posso, mi costringono a venire qua. Perché la moschea è pure vicina lo so, a Segrate pure, sembra vicino casa. No, quella di Cascinagoba è meglio, perché la stanno facendo tutta nuova, secondo tutti quelli sono i criteri del green. E quello è l'inizio, cari fratelli all'ascolto. Comunque vorrei andare, non posso, mi deportano qua, pensate un po' quale violenza. Allora, presentiamo l'ospite di oggi, bando alle ciance. Lo presenterà Mimmo, perché oggi lo voglio presentare io. Sì, l'emerito professore Carlo Persano. Buongiorno e benvenuto fra noi, professore, come stai? Buon pomeriggio sia a Federico che a te, Mimmo. Io bene, grazie. Io mica tanto, io non sto... Mi sento belli vivaci. No, lui è vivace, io sono una povera vittima. Siamo belli arzilli, siamo belli arzilli. Questo bisognerebbe, noi che siamo un po' datati, dovremmo prendere e dargli qualche bastonato sulle corna che tiene, perché c'è la fila. Non c'è. Allora, come da consueto, un messaggio agli ascoltatori, messaggio ai naviganti, come si suol dire quando abbiamo Carlo, la prima metà linee chiuse, la seconda metà apriremo le linee, così riusciamo a ragionare almeno un po' con Carlo, perché noi amiamo i nostri ascoltatori, però è giusto anche elaborare un discorso, dargli un senso compiuto e poi discuterne tutti insieme. Anche perché d'altronde da questa trasmissione vengono fuori sempre un sacco di notizie vere, fondate e che poi ahimè si verificano. Perché... Sì, guarda, siamo talmente avanti che ci siamo seduti mezz'ora e non è ancora arrivato nessuno. Ecco, come amo di... Vabbè, con Carlo Persano tante volte abbiamo parlato di argomenti che poi appunto si sono concretizzati. Oggi, ahimè invece parliamo di qualcosa che si è già concretizzato, ma già da qualche anno, e però non contenti del disastro che è successo finora, c'è qualcuno, una fatalona dell'Unione Europea. È stato un profeta, perché dicono: guardate carissimi che girano 800 miliardi per l'Europa, prima o poi verrà fuori la cifra 800 miliardi, ci devono fare qualcosa. C'è questa cifra che continuano a ripetere sia Mario Draghi che Ursula von der Leyen, che tutti i burocrati, poi 800 miliardi, alla fine questa cifra qua, Carlo, è uscita. È uscita di nuovo. Ma perché solo 800? Potrebbero essere anche 1600. A Roma direbbero riciccia.
Noi non siamo a Roma, nessuno dei tre è romano, ma a Roma direbbero riciccia di nuovo. E che ci dici a tal proposito tu? Come, scusa? Cosa ci dici a tal proposito? Allora, a tal proposito vi dico questo. Secondo me bisogna affrontarlo nella globalità, questo ragionamento. La von der Leyen ha ritirato fuori questi 800 miliardi questa volta per l'esercito europeo. Poi saremo più specifici nel finale. Ma se dobbiamo affrontare per forza l'argomento esercito europeo nella sua interezza. E 5 sono i punti. Allora, il primo punto è perché è necessario l'esercito europeo? Perché la von der Leyen più i suoi amici dicono che siamo per essere attaccati dai russi. Il secondo punto è capire cosa vuol dire esercito europeo, chi comanda. Prima nella NATO comandavano gli americani, adesso chi comanda? I tedeschi, i francesi, gli inglesi stanno di qua, stanno di là. Quindi anche questa è la seconda domanda che ci dobbiamo fare. Chi comanda e vedere se ammesso che volessimo aderire, se ci piace chi comanda. Quindi la seconda domanda. La terza domanda è capire se aderire a un esercito europeo vuol dire rinunciare all'ennesima sovranità, in questo caso sarebbe la sovranità di poter rimanere neutrali se non ci convince quello che sta dicendo, per dire il Macron del caso, per esempio. Del Kaiser, tanto per restare in Europa, allora. Scusa? Il Macron del Kaiser, così restiamo più in Europa. Giusto, sì. Giusto. Il Macron del Kaiser, quindi terzo punto. Il quarto punto è capire in realtà se si muove qualcosa nello scenario come nuvole fosche, cosa è in realtà questo che si sta muovendo, ed è un aspetto economico di cui parleremo brevemente, che è la de-dollarizzazione o il tentativo di de-dollarizzazione, e poi arriviamo per ultimo all'aspetto diciamo più pittoresco, che è questa dell'ennesima trovata di altri del nuovo ricicciamento degli 800 miliardi. Se volete possiamo guardare velocemente tutti questi 5 punti. Io suggerisco di partire dalla proposta di esercito europeo, come dovrebbe essere formulata e come ne stanno discutendo, se siete d'accordo. Sì, e poi comunque dobbiamo toccare anche l'altra domanda, che secondo me è quella più sconvolgente delle 5 che tu hai posto, cioè l'Europa farà la guerra alla Russia. Scusami, ma secondo me è insita nel fatto la Russia vuole invaderci veramente, e anche lì vedremo degli aspetti economici che purtroppo smentiscono questa ipotesi per chi la fa, e vedremo come ci smentirà qualcuno, se vuole. Allora parti, il primo Carlo. punto Sì, parti. Come, allora. scusa? Allora partiamo. Allora, primo punto, esercito europeo. Allora, qui si sta parlando di fare un esercito, tutti abbiamo visto e tutti hanno detto la loro di come siamo scombinati in Europa e come è scombinata l'Europa, però secondo me c'è un aspetto molto importante. Il primo aspetto molto importante è: ma se non esiste un Ministero degli Esteri unico europeo, quindi ogni ministro degli esteri va per i cavoli suoi, come possiamo pensare a un Ministero della Difesa unico e a un esercito unico? Siccome è il Ministero degli Esteri quello che ci deve informare del perché eventualmente dovremmo entrare in guerra, qui abbiamo 27 ministeri degli esteri e se diamo retta a Macron la dice in un modo, se diamo retta alla von der Leyen lo dice in un altro modo, se diamo retta a Tusk della Polonia lo dice in un altro modo. Quindi voglio dire, già
c'è la premessa che se non manca un'unità nell'esprimere come stanno le cose e del perché l'esercito, che è appunto la continuazione della diplomazia con altri mezzi, come disse Metternich, se non c'è questa unità nel Ministro degli Esteri, è il primo punto di cui tanti si dovrebbero fare domande. Il secondo punto è: oggi sostanzialmente esiste una NATO. All'interno della NATO, ovviamente, pur cambiando ogni tanto il segretario generale, ma di fatto è un organo che è dominato dagli Stati Uniti, e gli Stati Uniti fino ad oggi non è che ci hanno mai costretto a entrare nelle guerre che volevano loro. Quindi non è che bisogna dire molto onestamente, è vero, abbiamo le loro basi, alcuni si lamentano, alcuni no, però di fatto se noi non volevamo entrare in guerra non c'entravamo. Quindi soprattutto in una guerra definita come attacco preventivo. Certo, probabilmente se la NATO fosse stata attaccata in qualche modo avremmo dovuto vedere, ma negli attacchi preventivi, come quelli che potrebbe scatenare un Macron, paventando, o la von der Leyen, paventando rischi che magari non condividiamo appieno, voglio dire, cioè dovremmo mandare i nostri giovani, adesso dico una frase retorica, magari i nostri figli a combattere per quello che dice Macron o la von der Leyen. Diciamo pure i nipoti, Carlo, ormai come età ci siamo anche. Corriamo il rischio veramente di mandare anche i nipoti in guerra. Beh, Mimmo, anche i nipoti. I tuoi figli sono ancora in età di leva e richiamo, lo dico perché io ho l'età dei tuoi figli, quindi mi dispiace, ma faccio... Io come faccio senza giusto. lo sparacazzate, Ecco. qua che conduce la trasmissione? Molti ascoltatori ne guerra... sarebbero contenti. Io ho deciso che dirò sì solo se anche Parenzo viene con me. Tanto per tirare gente. I suoi figli. Sì. Vabbè. Ma allora io mi domando anche cioè ci domandiamo anche questo, ma alla fin fine, se i nostri figli dovessero prendere ordini da un generale americano o da un generale francese, qual è la differenza? Cioè fino ad oggi il generale americano non ha avuto la supponenza che stanno avendo i francesi e i tedeschi su questo argomento. Cioè sembravano molto più elastici, perlomeno in questo, voglio dire. Carlo, voglio dire che... Ti posso fare una domanda? Sì. Scusami, però c'entra secondo me. Ma l'Italia abbiamo sempre detto, si è sempre detto in questo paese che in Italia comandano gli americani, è un paese a sovranità limitata. Sappiamo che l'Italia ha un numero di basi NATO impressionanti, tra cui una davanti a casa mia a Vicenza, nemmeno a farla. Poi sono cresciuto davanti a una base NATO a Vicenza. Ma perché gli americani dovrebbero dire all'Italia sì, fate l'esercito europeo? Non sarebbe un rischio per le loro basi, per la loro sovranità, per il fatto che loro hanno sempre fatto quello che volevano e che metterebbero un altro a comandare nella loro penisola, dove hanno attraccato le loro navi, dove hanno parcheggiato qualsiasi tipo di armamento? Ma allora, qualcun altro chi? La domanda è giusta, Federico. Probabilmente il fatto di averli avuti davanti te la fa sorgere, però parliamoci chiaro, oggi in Europa, se ci fosse una guerra in Europa, si dovrebbe immaginare come questa guerra, perché sembra, da come parlano la von der Leyen e Macron e compagnia cantando, che ci sarebbe una stessa guerra come quella che viene condotta oggi in Ucraina, quindi sostanzialmente una guerra ancora di tipo tradizionale. Ma chi l'ha detto? Cioè, chi l'ha detto che se noi volessimo fare veramente la guerra contro la Russia, che la Russia non ci spara i missili nucleari o i missili ipersonici di cui né i francesi né i tedeschi né nessuno sono dotati? Quindi voglio dire, con chi? Perché dovremmo sostituire gli americani se ci fosse una guerra nucleare? Se fosse vero che ci fosse una guerra nucleare, è chiaro che quelli più attrezzati sono loro, ma gli americani stessi capiscono che una guerra nucleare in Europa è ben distante, poi toccheremo questo punto, e infatti stanno preparandosi a
stanno valutando di spostare una quota dei militari che hanno in Europa nel cosiddetto Indo-Pacifico. Quindi loro dicono: guardate, noi non vediamo rischi in Europa, e comunque i rischi in Europa sarebbero dei rischi di una guerra nucleare, non di una guerra tradizionale. Quindi della guerra tradizionale in Europa non ci interessa più e potremmo anche andarcene completamente. Allora uno dovrebbe valutare e dire: è vera questa cosa? Non è vera? E secondo me lo valutiamo nei punti successivi. Oggi valutiamo se comunque ci piace più prendere ordini, se dovessimo fare un'alleanza, se ci piace prendere ordini da un generale francese. E nel fare questa valutazione, dico l'ultimo elemento di questo punto, noi abbiamo seguito i tedeschi e i francesi nella loro idea di globalizzazione, che ci ha portato i cinesi in casa. Loro speravano che entrassero solo a casa nostra, poi sono entrati a casa loro, e se la Volkswagen ha il 20% delle auto invendute e probabilmente deve ridurre o addirittura chiudere 3 stabilimenti, è perché hanno sbagliato totalmente la politica commerciale dal punto di vista delle strategie della globalizzazione. Allora io adesso mi domando, visto che avete commesso un errore così macroscopico dal punto di vista commerciale, ma perché mi devo fidare dal punto di vista militare di gente così? Quindi io lascio per il momento in sospeso questo argomento al sentire, all'animo di ognuno di noi, che si faccia le sue domande e, come direbbe, come si chiama quel signore della notte, e ci dia le sue risposte. Marzullo, no? Marzullo, sì, grazie che mi ha aiutato, Federico. Sì. Allora, quindi questo è il primo argomento: esercito europeo senza un Ministero della Difesa unica, con gente che ha già sbagliato le strategie per quanto riguarda la globalizzazione, e quindi domande di questo genere. Primo punto. Ma quindi scusami, poniamo fino all'ultima domanda delle domande, ma quindi secondo te si arriverà a questo esercito unico europeo o si sta solamente facendo un bando per spendere dei soldi? Tra l'altro non riesco nemmeno a capire che senso abbia, perché finché l'Europa si riarmerà del tutto diamo un vantaggio al nemico, cioè la Russia, di armarsi per 10 volte tanto nel frattempo, no? Perché ma questo è l'altro punto che vedremo dopo. Anche questa domanda è perfetta, ma questa domanda, se permetti, ce la teniamo per quando parleremo della neutralità, della sovranità, di mantenerci la sovranità di poter scegliere o meno la neutralità del paese, se non siamo convinti delle istanze che arrivano da Bruxelles o dalla von der Leyen o da Macron. Oggi esemplifichiamo con questi due. Il secondo punto è: ma Putin ci vuole veramente invadere e fare la guerra? Ecco, forse già qui arriviamo già alla risposta, possiamo già darla qui a quello che stai dicendo tu, e te la do in un'altra maniera. Ma se Putin ci volesse veramente attaccare, anche da un punto di vista della guerra tradizionale, considerando che nell'ambito NATO noi abbiamo 1/10 della possibilità solo di produrre munizioni rispetto a loro, dico, ma allora Putin ci dovrebbe attaccare subito. Non è che ci lascia il tempo 2, 3, 4 anni di raccontarcela tra di noi, lui prende e attacca, siamo impreparati, ci attacca e ci invade. Quindi se avesse tutta questa volontà di farlo, perché non lo fa subito? Invece lui, prima degli eventi dell'Ucraina, chiamiamoli eventi che io faccio risalire come minimo al 2014, prima degli eventi dell'Ucraina sembrava che tutto l'interesse di Putin era mettere gasdotti e oleodotti con l'Europa, soprattutto con i tedeschi tra l'altro, e pompare e vendere di qua il suo gas e il suo petrolio. Perché di punto in bianco
questa cosa non vale più. Perché di punto in bianco non c'era più il suo interesse a vendere il gas e il petrolio, quando invece, se non ci fosse stato tutto quello che è successo dopo, sembrava il suo interesse principale? Perché oggi, di fronte all'ipotesi di finire la guerra in Ucraina, sembra che il primo interesse di Putin sia quello di ripristinare il Nord Stream, quindi il gasdotto con la Germania. Quindi voglio dire, c'è questo, ma poi c'è un ultimo punto. Putin allora aveva dimostrato la totale volontà di aderire a scambi, perlomeno a scambi commerciali con l'Europa, perché, signori, Putin aveva lasciato qui in Europa 300 miliardi di euro. Cioè ha lasciato nelle banche europee 300 miliardi di euro con i quali qualcuno, contravvenendo a dei patti, pensa anche di poterli ricattare oggi. Cioè, se tu hai sfiducia, se tu stai facendo un piano per invadere l'Europa, non lasci qui 300 miliardi. Tra l'altro, di quei 300 miliardi, 170 sono ancora in Belgio, perché il grosso, per motivi denominati in euro, tra l'altro. Quindi una tale sfiducia che aveva lasciato qui 300 miliardi, la maggioranza denominati in euro. Quindi questo sarebbe il signore che smania per attaccare l'Europa? Ce lo devono dimostrare. E quindi io da qui salterei direttamente al terzo punto, quella della sovranità sulla neutralità. Se voi non avete altri commenti per il momento, io salterei. Sì, no, vai avanti, Carlo. Allora, sovranità della neutralità. Io come persona, per me stesso, dico, io non sono convinto che Putin ci voglia attaccare, non sono convinto che i miei nipoti, come dice giustamente Mimmo, debbano prendere ordini da un generale francese o tedesco, non capisco se gli inglesi staranno poi con gli americani o verranno con noi di nuovo in Europa, che sembra che adesso non sono più i cattivoni della Brexit, ma se sono diventati di nuovo buoni e simpatici. Cioè, non capisco niente di tutto questo che ci viene raccontato. E allora mi vorrei tenere la possibilità, in attesa di capire cosa è vero e cosa non è vero, di rimanere neutrale. Se si entra in un esercito unico, non rimani neutrale. Non puoi rimanere neutrale. Anzi, ti dirò di più, diventi un coscritto di quell'esercito e se diserti arriva qui la polizia militare di Macron a prenderti in casa e ad arrestarti. Perché così, in caso di guerra funzionerebbe così, Non è che se uno fugge per non arruolarsi, deve stare attento a non finire nella Guyana francese, in territori in colonie francesi, che sennò lo beccano anche lì e se lo arrestano. Io confermo che negli Stati Uniti è così. Mio cognato è un sergente maggiore dell'esercito degli Stati Uniti e lui mi racconta sempre che gli Stati Uniti, finché c'era l'Iraq in Afghanistan, erano in stato di guerra. Quindi se anche una recluta al CAR, cioè al centro di addestramento, scappava via, si attivavano lo US Marshal, che il US Marshal è il servizio americano che cerca i latitanti, e vi assicuro che fanno paura. Così, Federico. Come Ranger Walker? Cioè, no, peggio se Macron, Walker. Se la von der Leyen dichiara guerra e Macron schiera i suoi generali e i nostri disertano, arrivano qui ad arrestarli. Ecco, diciamolo a Calenda. Diciamolo a Calenda, ci mandi i suoi figli e i suoi nipoti. Ma quello che dico Calenda lasciamolo stare, perché è già stato toccato l'altro giorno, che gli hanno fatto la scritta
davanti alla scuola del figlio. Ecco, noi infatti le scritte sui muri non le facciamo, in compenso gliele diciamo direttamente. Sì, però Calenda è uno dei maggiori sponsor insieme a Riccardo Maggi, a Matteo Renzi, a molti ci chiami in diretta, sì, adesso sì, aprite i microfoni, se vuole ci chiami in diretta. Sì, va benissimo. Tutti possono chiamare in diretta. E io una domanda mi fa, perdonami Carlo, io l'altro giorno cazzeggiando su Facebook e mi è venuto fuori Prodi, il mortale Romano Prodi, il mortadella, che anche lui diceva che bisogna fare subito l'esercito europeo. Quindi è un'inculata sicura, perché bisogna fare anche l'euro, senza offesa. Scusate il francesismo, però, ma... ecco, ho abbinato le cose. Se il mortadella è arrivato a dire questo, mi sono venuti in mente i marescialli nostri che si portavano fuori le forme di mortadella dalle mense, quei poveretti che fanno, insomma, cioè, dobbiamo vedere le nostre mortadelle, i nostri rotoli di parmigiano che se li portano via i marescialli francesi. C'est bon, la mortadella. Noi qua in Italia già abbiamo pagato troppo per la riunificazione delle due Germanie, per la cagata che ha fatto sia la Germania che la Francia comprando i peggio derivati greci. Cioè, ma perché noi ogni volta dobbiamo pagare noi, dobbiamo tirare fuori noi i soldi sulle cazzate che fanno gli altri? E quindi diciamola tutta, abbiamo già ceduto la sovranità monetaria, se la sono fottuta praticamente, la sovranità commerciale, e quindi adesso dobbiamo cedere la sovranità di poterci sentire neutrali o no in caso qualche matto tira fuori qualche tesi astrusa. E peggio ancora, dobbiamo mettere in gioco la vita dei nostri figli. Io a questo non ci sto, mandassero i loro figli se voglio. Se Macron, che ecco, cioè tutti questi che vogliono decidere, ma da politicamente parlando sono sconfitti. Cioè noi abbiamo Macron che sta al governo di una nazione come la Francia, che le elezioni le ha perse. Anzi, sull'orlo della guerra civile, oserei dire, perché in Francia ci sono problemi di ordine pubblico gravissimi, il paese sta esplodendo, l'estrema sinistra di fatto ha vinto le elezioni e non è potuta andare a governare. È una cosa di una gravità inaudita, come quello che sta accadendo in Romania. Quindi attenzione. Vabbè, che anche noi abbiamo avuto uno che è stato presidente per 10 anni e che in Napoli 2 volte. Sì. E quello non era il mio abbiamo presidente. Avuto 11 anni di governi non eletti da nessuno, amo dire. Quindi... basta, insomma, è troppo, insomma, a tutto ci deve essere un limite. Non è possibile che noi italiani siamo diventati così minchioni. Io voglio sperare che appunto se qualcuno ancora s'azzarda a parlare di eserciti europei venga beatamente mandato a farsi fottere non solo da me in diretta radio, ma da tutti quanti. Cioè, le piazze italiane si devono riempire di gente che è contro la guerra e contro l'ennesima cagata nei confronti del popolo italiano. Non per la Juventus e per il Napoli. No, ma hanno rotto le palle queste cose qua. Per me il calcio è sempre stato la droga, il sonnifero. L'oppio dei popoli. Allora, tanto per citare qualche rivoluzione passata. Allora, andiamo in pubblicità e poi torniamo subito con Mimo Magnetta, Carlo Persano e la nostra Sveva. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. E rientriamo in diretta con lo Spazio Più, Mimo Magnetta, Carlo Maria Persano, Federico Lo Sparacazzate e Sveva dall'altra parte del Canyon Legnoso. Allora, apriamo le linee al traffico, all'autostrada del populismo, insomma, che è questa trasmissione. 0292947222, ripeto, 0292947222. A Galè, se vuoi dire qualcosa, questo è il numero, oppure per i più timidosi c'è il WhatsApp, il 340-670-9659, ripeto, 340-670-9659. Carlo, io c'ho una domanda, ma l'Europa vuole fare questo piano, l'Unione Europea è un'altra, e ha ben altro, grazie a Dio, dell'Unione Europea, vuole fare tutto questo senza fare i conti con una cosa che, insomma, a quanto pare a livello economico le nubi si stanno intensificando, sembra che sia in arrivo una bella recessione da entrambi le parti dell'Atlantico. Secondo me sarà molto più grave qua in Europa, quindi in piena crisi. Davvero qualcuno pensa in Commissione Europea di riuscire a trovare i soldini e quindi impoverire ulteriormente le popolazioni
perché da qualche parte i soldini dovranno pure uscire per pagare questa Sturmtruppen, questo enorme esercito, questa enorme armata che dovrebbe spezzare le reni alla Russia, tanto per citare qualcuno. Allora ecco, l'argomento soldi è l'argomento finale di cui dobbiamo tenere realmente conto. Perché dobbiamo tenere realmente conto dell'argomento soldi? Perché anni fa ci fu un accordo, secondo me non dichiarato ma evidente, tra la Federal Reserve americana e la Banca Centrale Europea. A questa radio ne abbiamo già parlato qualche volta. Questo accordo era stampiamo di là, avevano deciso di stampare 2.600 miliardi di dollari, di qua avevano deciso di stampare 1.800 miliardi di euro. E la decisione fu presa parallelamente perché questa stampa voleva dire immettere questi miliardi di euro sul mercato di titoli, e quindi non ci doveva essere una guerra sugli interessi dei titoli da ambo le parti dell'oceano, diciamo. Quindi l'accordo era: lo facciamo insieme, così tendiamo a tenere gli interessi passivi sullo stesso livello, senza farci una guerra sugli interessi passivi. Di qua hanno spiegato la necessità di questi 1.800 miliardi con la green economy e con il Covid, tutto falso, e di là più o meno alla stessa maniera. A dir la verità hanno dato un po' meno spiegazioni di là di questa cosa qua. Di fatto si sono messi a stampare titoli perché non hanno stampato direttamente la carta moneta, perché la carta moneta sostanzialmente avrebbe generato un'inflazione immediata e molto più alta rispetto a quella che abbiamo visto. Per dire, negli Stati Uniti ci sarebbe stata un'inflazione, se quei titoli li avessero stampati in carta moneta, ci sarebbe stata un'inflazione in stile Weimar di lontana memoria, nel giro di un anno e mezzo. Quindi titoli, e c'è stata una diatriba tra gli economisti che hanno detto: ma chi è che li compra questi titoli, soprattutto i titoli americani, perché gli americani vogliono stampare 3 miliardi di titoli ogni anno per i prossimi 4 anni ancora. Volevano, adesso con Trump è da vedere, perché Trump ha affidato a Musk tutto il taglio della spesa pubblica, perché si rende conto che non può continuare a stampare titoli, ma soprattutto si rende conto che forse non riesce a piazzarli in casa come dicono altri economisti, perché alcuni economisti dicono: no, non vi preoccupate, ci sono i fondi pensione americani e li ritireranno tutti loro questi titoli, se li metteranno in pancia tutti loro. Altri dicono: no, guarda, ormai ne hanno già acquistati talmente tanti che alla fine dovranno piazzarli all'estero. E per piazzarli all'estero cosa vuol dire? A chi li piazzano? Ma i BRICS, per esempio, dicono: ma scusa, io estraggo la materia prima, quindi Brasile e Russia, la B e la R, la I e la C, l'India e la Cina, dico: io trasformo quella materia prima e tu mi paghi con i titoli che stampi ogni anno, con 3 miliardi di titoli che stampi ogni anno, intendi pagare le mie estrazioni e i miei prodotti finiti? Dicono: no, caro mio, questa cosa non è che può funzionare così. Infatti, in piena guerra in Ucraina si sono riuniti i BRICS più un'altra ventina di paesi, tra cui Arabia Saudita, Emirati Arabi, Indonesia, Malesia, cioè anche paesi molto pesanti, e si sono uniti tutti insieme. Putin ha avuto 20 incontri bilaterali a Kazan nel novembre dello scorso anno,
perché tutti hanno detto: ma perché dobbiamo prenderci i soldi del Monopoli rispetto a quello che estraiamo e gli vendiamo? Quindi il vero dubbio, il vero problema del futuro, secondo me, nasce tutto lì, perché questa cosa viene chiamata de-dollarizzazione. Questi paesi hanno già stabilito di uscire dal sistema SWIFT, che è il sistema internazionale usato da tutti, i russi compresi ancora oggi, per gli scambi in valuta, e di costituire un sistema SWIFT loro, dei BRICS più di questi altri 20 paesi. Se ci sarà mai una de-dollarizzazione, quindi una fuga dal dollaro, diciamo che forse quello è stato il vero inizio. Se ci sarà mai, perché Trump oggi sta brigando perché questo non succeda. Quindi se oggi ci sarà negli scenari internazionali e la von der Leyen conosce benissimo questa situazione, e Draghi, che ha fatto il suo consulente, la conosce ancora meglio, negli scenari internazionali dei prossimi anni è questo l'elemento di disturbo. Non è Putin che vuole venderci il gas e il petrolio. L'elemento di disturbo è che Putin vuole capire con che moneta, Putin però anche gli altri, vogliono capire con che moneta gli verranno pagate le loro forniture. Quindi diciamo, se vogliamo vedere un vero elemento a cui porre attenzione nei prossimi anni, nei prossimi mesi, è questo. Non ce ne sono altri. Il vero elemento è questo. Ricordiamo che Putin, quando aggredì, quando invase l'Ucraina, era appena successo, c'era stata una tale Victoria Nuland, non so se questo nome vi dice qualcosa, vice segretario di Stato sotto il governo Biden, che tutta tronfia nel 2016 disse cosa avevano fatto lei e John Kerry, altro uomo della cricca democratica anti-trampiano di ferro, anche lui negli Stati Uniti, nel 2014. E cosa avevano fatto questi signori? Avevano, con dichiarazione della Nuland davanti al Congresso americano, c'è il video, quindi avevano infiltrato 12 ministeri ucraini con i loro consulenti, avevano addestrato 18 delle polizie nelle principali città dell'Ucraina con i loro consulenti, avevano chiuso con l'aiuto della Federal Reserve, del Tesoro americano, 60 banche ucraine, salvaguardando i correntisti che erano di fede filo occidentale, quindi facendo perdere i soldi ai filorussi, salvaguardando i filo occidentali e spendendo, questo stiamo parlando del 2014, spendendo 266 milioni di dollari, dichiarato sempre dalla Nuland, spendendo 266 milioni di dollari per addestrare le truppe ucraine. Quindi dopo che per di più, durante il massacro dei russofoni nel Donbass, durante l'attacco a Odessa alla sede del sindacato filorusso, dove massacrarono tutti con un attentato e uccisero il resto che era lì, bruciarono vive centinaia di persone dentro la casa dei sindacati di Odessa, ricordiamocelo, ciò, no? Putin ha invaso l'Ucraina, ma la domanda è: ma dopo tutto ciò, se noi avessimo potuto difendere gli italiani dell'Istria e della Dalmazia quando subirono un terzo di queste cose, ma non saremmo corsi tutti lì a difenderli e ci avrebbero chiamato gli invasori della Dalmazia? Cioè la situazione, voglio dire, è drammaticamente la stessa.
E veniamo forse all'ultimo punto, quello degli 800 miliardi da cui sei partito tu, Federico, che sembra francamente una barzelletta. Perché prima che apparisse Trump all'orizzonte e spiazzasse tutti rendendoli terrorizzati dalla pace, la von der Leyen, conscia dei disastri che avevano combinato con la globalizzazione, che stava affossando le produzioni europee a partire da quelle tedesche, francesi, per finire con quelle italiane che hanno un'economia strettamente collegata con quella tedesca. Siamo i terzisti della Germania, se vogliamo dirla con parole semplici. E dopo che avevano combinato questi disastri e si erano accorti che il prodotto cinese stava per invadere anche la Germania, facendo crollare la produzione industriale tedesca e di conseguenza, per esempio, anche la nostra, allora a quel punto la domanda è stata: ma signori, ma intanto ci spiega perché dobbiamo dare questi 800 miliardi sostanzialmente alla Germania? Cioè, prima di tutto ci dicano tutti gli errori che hanno commesso, a iniziare da quella globalizzazione, che doveva essere contro paesi, non dico solo contro l'Italia, ma in Europa essenzialmente contro l'Italia, perché era atta a fare concorrenza ai produttori italiani, a cercare produttori di là che abbassassero i nostri prezzi, quindi a fare concorrenza ai nostri produttori e alla fine anche ai nostri lavoratori, voglio dire, ovviamente di conseguenza. Quindi a un certo punto tutti iniziarono a domandarsi: ma scusate, l'economia green, cioè il progetto green è un fallimento, e la decarbonizzazione legittima finché volete, giusto, però ci spiegate perché deve avvenire dando 800 miliardi di euro ai tedeschi? Non fate prima a dirci: signori, abbiamo fallito con le nostre strategie industriali, mettiamoci tutti insieme, perché nella vita si può sbagliare, anche fare degli errori così tragici ed enormi, però parliamone, invece di inventarci la scusa del green e della intelligenza artificiale che doveva essere voluta. Carlo, scusa. No, lasciami finire. Di fronte a tutti, perché ho finito, di fronte a tutti questi dubbi che sono sorti, quindi tutti hanno detto: col cavolo che stavolta ti do 800 miliardi, te li faccio stampare in titoli se prima non mi spieghi. Adesso è saltata fuori a dire: guarda, servono 800 miliardi perché sennò i russi ci attaccano. La prossima volta non so di che cosa ci parlerà, e ho finito. Beh, sembra un po' la storia del figlio drogato che chiede alla mamma o alla nonna i soldi, no? Mi servono i soldi per la macchina nuova. E poi finiscono... Sì, esatto. Ecco, poi finiscono... Oppure devo andare a Salone e mi mancano 20 euro per pagare il biglietto. Mi servono subito, zio. No, a parte gli scherzi. A proposito di questo, io mi sono preparato 3 domande da farti. La prima è: ma la spesa per armi resterà in Europa? C'è un vincolo per far restare questi soldi qua in Europa, o rischia che il 60% andrà comunque negli Stati Uniti, perché comunque già ora il 60% dell'approvvigionamento del sistema d'arma europei viene fatto con armi americane? Ma questo onestamente non so dirtelo di tutto. Se dovessi scommettere, resterà in Europa e resterà in Germania e in Francia. L'altra domanda: poca roba arriverà in Italia. Leonardo certo ne beneficerà, però lì ci sarà tutta un'industrializzazione a hoc di cui beneficeranno quelle aziende e i disoccupati che stanno nascendo dal crollo industriale francese e tedesco. E quindi vedremo scommettere, finiscono lì. Sì. Quindi vedremo carri armati elettrici o ad idrogeno o ibridi, o ci saranno anche carri armati normali a diesel, secondo te? Non lo so, guarda, mi è venuta anche una battuta oltre a questa, se vuoi la metto di fianco alla tua. E poi la guerra la fanno i nostri figli
o arruolano anche i Maranza e mandano anche loro a combattere? Io aggiungerei anche una cosa. I carri armati elettrici ci metto allora anche questa battuta. E ci aggiungo il fatto che faranno i carri armati a triciclo e noi saremo costretti a pedalare. Sì. Comunque i Maranza hanno il doppio passaporto del Marocco, e quindi qualora ci sarà una guerra, vi dico io che fine faranno: torneranno tutti a casa pur di non combattere. Ma guarda, come qualche altra comunità che è molto influente, che ha ben bene. altri passaporti, e che orecchie per intendere intenda. Va bene. Poi si parla, da quello che ho capito io, di riarmare i singoli eserciti nazionali europei o di fare un unico esercito europeo, perché da quello che ho sentito io solo Ellis Lane continua a dire che bisogna fare, Ellis Lane, Carlo Calenda e Riccardo Maggi continuano a dire che bisogna fare un unico esercito europeo. Da quello che ho capito, la Francia e la Germania non ne vogliono sapere, diffondere il loro esercito con quello italiano, quello bulgaro e quello romeno. Questa è una buona domanda. Invece secondo me loro puntano a fare un esercito unico, e sai perché? Perché se scoppia una guerra diventa un po' come Stellantis che chiude gli stabilimenti in Italia per cercare di salvaguardare i lavoratori francesi. In guerra sarebbe lo stesso, secondo me. Prendono e mandano la Folgore, dove rischiano di eliminarli e sterminarli tutti, e tengono in retroguardia le truppe d'élite francesi. Quindi se tu tieni ancora la Folgore e le truppe d'élite francesi separate, si nota tanto questa cosa. Se è un esercito unico, secondo me si nota di meno. Mandano gli italiani chiamando l'esercito unico, per cui la gente dice: ma saremmo andati sia noi che i tedeschi, che i francesi, che gli olandesi, e invece magari hanno mandato solo gli italiani. Quindi anche lì, scusate se ci metto della malizia, ma tendo a pensare che vorrebbero veramente l'esercito unico, perché poi gestiscono gli arruolamenti come vogliono e i fronti eventuali come vogliono. E quindi anche i nostri carabinieri rischiano di finire nel calderone, perché ricordiamo che l'Italia è uno dei... diventano polizia militare unica, sì. Quindi pensate un po'. E comunque di tutto rimane il fatto che la Schlein è svizzera, quella se non in Svizzera. Anche lei ha il doppio passaporto, chissà perché. La mazza la Schlein. Sì, come l'ex editore del giornale La Repubblica, De Benedetti, che ha il doppio passaporto. Ma non che è l'altro l'unico. giorno parlava in televisione e si diceva: ma io ho fatto tante cose buone. Cioè, questi si ricordano solo delle cose buone che hanno fatto, di quelle cose buone che si sono presi invece non ne parlano mai. Comunque qua ogni giorno se ne inventano una nuova, e l'unico obiettivo è sempre quello di prendere e fottere gli italiani quel poco di risparmio che hanno messo da parte. Ma abbiamo la prima chiamata della serata, diamo immediatamente voce alla nostra gente. Quindi buonasera, chi è, da dove chiama? Sì, buonasera, io sono Fabrizio di Sabbio Chiese. Ciao Fabrizio. Allora, io ho tantissime perplessità su questa dichiarazione della von der Leyen, ma veramente, a parte le perplessità, sono veramente sconcertato. Allora, noi usciamo da anni e anni e anni di rigore, di austerity, dove non potevamo spendere i soldi per la sanità, dove abbiamo tagliato le pensioni con la Fornero, dove abbiamo liste d'attesa infinite, dove siamo un paese che ormai ha delle infrastrutture arretrate, non ci hanno mai lasciato spendere. Penso che anche voi vi ricorderete quando ci avevano detto che non potevamo sforare il 4,06% nel primo governo Lega 5 Stelle, tenuti sotto osservazione come se fossimo veramente dei lapidatori di risorse, dei lazzaroni, e adesso tranquillamente buttano lì 800 miliardi da spendere, distribuiti non lo so se su 27 paesi o quelli che vogliono. È come se adesso avessimo trovato i soldi, non lo so, dove come si chiama, nell'orto degli zecchini d'oro? Cioè, ma io mi chiedo, ma chi fa le politiche in questo modo, cos'è che vuole? Allora questi qui con la politica green hanno fermato l'industria più potente che c'era in Europa, che era quella dell'automobile. Noi siamo qui in Italia, nel nord Italia, con tutte le fonderie e tutte le aziende che lavorano per l'automotive, che stanno lavorando al 50%. Cassa integrazione alla grande, nel bilancio pubblico avremo meno soldi, e questi ci vengono a raccontare, anche qualche cretino italiano, non faccio il nome, ha detto potremmo riconvertire le aziende di automobili in aziende militari. Ma voglio dire, ma qui siamo matti. Questi discorsi che mi ricordo io li faceva Adolf Hitler, non è che li facevano i buoni della terra.
Ma qui sono tutti veramente fuori di testa, ma perché non spendono 800 miliardi nella ricerca contro le malattie, nella ricerca per promuovere il benessere? Perché io, da quando c'è l'Unione Europea, vi posso assicurare che io, ma tanti come me, tante persone semplici, guardate che noi di benefici non abbiamo avuto niente. Ecco. Abbiamo lo stesso reddito di 22 anni fa, Bravo. Abbiamo le tasse da pagare, ma qui sono fuori di testa completamente. Vi saluto. Tanto per citare un'altra persona responsabile di una gravissima cosa, Harry Truman, il presidente che fece bombardare Hiroshima, no Hiroshima, perché così si pronuncia, Hiroshima, con una bomba nucleare, fu il primo presidente a dare l'ordine, era l'artefice dell'arsenale della democrazia, cioè a Detroit tutte le fabbriche di automobili fermarono la produzione di auto, iniziarono a produrre carri armati aerei senza un domani, insomma. Quindi non bisogna solo andare in Germania per trovare questi buon temponi, ci sono, soprattutto sono democratici e stanno dall'altra parte dell'oceano anche, o mi sbaglio, Carlo? No, anzi, a voglia. Diciamo che se per caso Biden o la Harris avessero vinto di nuovo le elezioni, saremmo nel pieno di una tragedia probabilmente in questo momento. Adesso io voglio dire, Trump si possono avere parecchie riserve su quello che farà. Io non vedo francamente tutte le riserve che vedono gli altri, però perlomeno quando ha governato lui, ha amministrato lui, non è stata dichiarata neanche una guerra, anzi tutte quelle che poteva le ha chiuse. Quindi sì, diciamo che ci sono anche due Americhe. Lui ha dovuto cacciare via, credo, 1400 tra generali e colonnelli, rimuovere, diciamo, sempre pochi ne ha cacciati, Carlo, ma abbiamo un altro ascoltatore e visto che siamo quasi sul finire del nostro tempo, diamo la parola a loro. Vai, chi sei, da dove chiami? Pronto, buongiorno, buon pomeriggio a tutti. Buongiorno. Prego. Maurizio dalla provincia di Milano. Prego. So che siete in termini di trasmissione e non basterebbero gli ultimi momenti per farvi personalmente e sentitamente i complimenti a voi tutti. A voi tutti per quanto riguarda l'informazione mista un po' all'ironia che ci sta e alla grande e anche al vostro interlocutore di oggi che a volte viene spontaneo pensare ma certe persone meriterebbero veramente una posizione politica. Poi dopo l'altra parte del pensiero dicono quando una persona ha determinati temi logici, validi e con il buon senso, dopodiché c'è sempre un sistema per il quale viene messo da parte. Comunque vi ascolto per quello che è possibile, per impegni di lavoro, con molto piacere e un abbraccio affettuoso. Grazie. Carlo, noi comunque insomma un po' ci diamo da fare, sono anni. È chiaro che non basta. Permetti di ringraziare comunque anche questa persona che insomma fanno veramente piacere questi riconoscimimenti, ecco, diciamo. Sì, dimmi, scusa. A noi fanno più piacere i risultati perché comunque sì, a forza di parlare da questa radio negli anni passati qualche obiettivo siamo riusciti anche a raggiungerlo. Vero? Sì, diciamo che siamo stati molto delle Cassandre, perché nel senso che davamo con largo anticipo delle previsioni e purtroppo si sono verificate tutte, ecco, mettiamola così. Purtroppo si sono verificate tutte queste previsioni, quindi da una parte, cioè se Stellantis non fosse stato quell'imbroglio che è stato, almeno imbroglio dal punto di vista di immagine, che sembrava che rimanesse un'azienda italiana, invece è emerso tutto il contrario, quindi è chiaro che sarebbe stato preferibile per tutti, no? Per gli italiani in primo luogo, ecco. Carlo, ma visto che noi siamo persone pratiche in questa radio, a noi ci piace anche spargere panico, così dobbiamo iniziare a comprare le scatolette, tende da campeggio e fornelli, o c'è ancora un po' di tempo prima del disastro?
Guarda, io ho individuato alcune nazioni dove trasferire le famiglie dei nipoti, dei figli, nel caso qualche matto riesca a prendere veramente il potere e obbligarci a fare cose di questo genere. Beh, io ci aggiungo il fatto che qualche passaggio ce l'ho ancora per andare in paesi appunto vicini che ci accogliano. Esatto. Non so quanto siano ancora validi, però insomma noi siamo pronti alla fuga, anche perché ci siamo rotti le palle di subire. Lingue le parliamo ormai grazie ai nostri trascorsi, ne parliamo qualcuna, quindi voglio dire. Lotteremo fino all'ultimo per non far prevalere queste pazzie. Però se dovessero proprio prevalere, prepariamoci a un piano B, a un piano C. Io scapperò in Valtellina nel famoso ridotto, ragazzi, è famosa la Valtellina, dicono che è un posto sicuro. Sì, mi dispiace per i valtellinesi. Per lo sfursate la Valtellina. Allora, siamo in chiusura, carissimi amici di Sondrio e di tutto il mondo, dalle Alpi all'Oceano Indiano, che ci seguite sempre con molta attenzione. Noi cerchiamo sempre di fare il meglio. Quindi voglio ringraziare Carlo Maria Persano per averci regalato quest'ora di ragionamenti altissimi. Grazie a voi. La nostra sveva per dovere, la nostra sveva per la maestrale regia, Mimmo Magnetta e Federico lo sparacazzate. Grazie a tutti, restate sempre collegati su Radio Libertà. Buona serata, ciao. Avete ascoltato Spazio Più. Ladri in casa? Installa Dialogos 389